in nome di Allah. Vi illustrerò alcuni motivi per accettare l'Islam. Prima di tutto, il sacro libro dell'Islam è chiamato il Sacro Corano. Il discepolo è come la Sacra Bibbia. Nel corso del tempo sono state apportate numerose modifiche alla Bibbia, portando a vari errori e incongruenze. Al contrario, il Sacro Corano è rimasto invariato per oltre 1400 anni. Non esiste nemmeno che piccolo errore scientifico botti al trotiete del tipo. Anche delle siete le stanno non è stata un mammino spontato da queste cose. Qualificano quindi il mio invito a lei. Per favore, per favore, per favore, accetta l'Islam. Prima del tuo ultimo In un solo respiro. respiro. Grazie.